Ho visto le migliori menti della mia generazione, distrutte dalla follia, affamate, isteriche, nude, trascinarsi nei quartieri negri all'alba, in cerca di un sollievo astioso, alternativi dalle teste d'angelo, in fiamme per l'antica celeste connessione con la dinamo stellata nel meccanismo della notte. Che in povertà e stracci e occhi vuoti e fatti sedevano fumando nell'oscurità soprannaturale di appartamenti con acqua fredda galleggianti tra le cime delle città, contemplando il jazz che esponevano i cervelli al cielo sotto l'el e vedevano angeli maomettani barcollare illuminati su tetti condominali che attraversavano l'università con freddi occhi splendenti, allucinando l'Arcansos e la tragedia del black light fra gli studiosi della guerra, che venivano espulsi dalle accademie per estremismo e pubblicazione di odio o scene sulle finestre del cranio, che si annidavano in stanze non sbarrate in mutande, bruciando i loro soldi in cestini dei rifiuti e ascoltando il terrore attraverso il muro, che venivano perquisiti nelle barbe pubiche tornando via l'aredo con una cintura di marijuana per New York, che mangiavano fuoco in alberghi riverniciati o bevevano trementina a parco paradiso, morte o purgatoriavano i propri busti notte dopo notte con sogni, con droghe, con incubi a occhi aperti, alcol e cazzo e palle infinite, incomparabili vicoli ciechi di nuvola vibrante e fulmine nella mente scagliata verso i poli di Canada e Peterson, che illumina tutto l'immoto mondo del tempo in mezzo, solidità di peiote di saloni, albe di cimitero dell'albero verde del cortile, ubriachezza di vino sui tetti, borghi commerciali di giretto da fumati, semaforo lampeggiante al neon, vibrazioni di sole e di luna e albero nelle ruggenti foschie invernali di Bruglin, proclami Ashkan e luce mentale di re gentile, che si incatenavano a metropolitane per l'interminabile corsa di batteri, al benedetto Bronx sotto benzedrina, finché il rumore di ruote ai bambini li faceva scendere tremanti, con la bocca convulsa e abbattuti, il cervello inaridito, tutti drenati di splendore nella sconfortante luce di zoo, che si immergevano tutta la notte in luce sottomarina di Blinkforz, emergevano e sedevano a smaltire la birra svaporata dopo mezzogiorno in un desolato fugazzis, ascoltando il frastuono dell'inferno del juboxa idrogeno, che parlavano senza interruzione settanta ore, da parco a casa, a bar, a Bellevue, a museo, al ponte di Brooklyn. Battaglione disperso di conversazionalisti platonici, che saltavano fuori da scalinate, da uscite di sicurezza da davanzali, dall'Empire State, dalla luna, chiacchiericciando, strillando, vomitando, sussurrando fatti, ricordi e aneddoti, e pugni nell'occhio, e traumi di ospedali, e carceri e guerre, interi intelletti, degurgitati in flusso di coscienza per sette giorni e notti con occhi brillanti, carne per la sinagoga gettata sul pavimento, che svalivano nel nulla Zenny o Jersey, lasciando una pista di ambigue cartoline illustrate dell'Atlantic City Hall, soffrendo calure orientali e artriti tangerine e emicranie della Cina, durante astinenze da roba in una camera squallidamente arredata di Newark, che giravano e giravano a mezzanotte nello spiazzo della ferrovia, domandosi dove andare, e andavano senza spezzare nessun cuore, e accendevano sigarette e camionate, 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 arrancando nella neve verso fattorie solitarie nella notte del nonno, che studiavano Plotino, Poe, San Giovanni della Croce, telepatia e bip-bop, Kabbalah, perché il cosmo vibrò istintivamente ai loro piedi in Kansas, e si aggiravano solitari per le strade dell'Idao cercando angeli indiani visionari, che fossero angeli indiani visionari, che pensavano di essere solo pazzi, quando Baltimore risplendette in estasi soprannaturale, che saltavano in limusine con il cinese dell'Oklahoma, ispirati dalla pioggia invernale, di semaforo di paesino a mezzanotte, che si aggiravano affamati e soli per Houston, cercando jazz o sesso o zuppa, e seguirono lo spagnolo brillante per conversare sull'America e l'eternità, un'impresa disperata, e così si imbarcarono per l'Africa, e sparivano nei vulcani del Messico, lasciando dietro di se nient'altro che l'ombra dei jeans e la lampada lava e cenere di poesia, sparpagliata nel camino Chicago, che riapparivano nel West investigando sull'FBI in barbe e pantaloncini, e grandi occhi pacifisti, sexy, con la loro pelle abbronzata, mentre distribuivano incomprensibili i volantini, che si procuravano bruciature di sigarette sulle braccia per protesta contro foschia narcotica di tabacco del capitalismo, che distribuivano pamflet supercomunisti a Union Square, piangendo e spogliandosi, mentre le sirene di Los Alamos li lamentavano via, e lamentavano via Wall, e il traghetto di Staten Island pure si lamentava, che scoppiavano in lacrime nella palestra bianca, nudi e tremanti di fronte al meccanismo di altri scheletri, che mordevano i spettori sul collo e strillavano con gioia in macchine della polizia, per non aver commesso alcun crimine, salvo la propria pederastria in selvaggia ebolizione ed intossicazione, che ululavano in ginocchio nella metropolitana e venivano tracinati via dal tetto agitando genitali e manoscritti, che si lasciavano fottere in culo da motociclisti santi, e urlavano di gioia, che pompavano e venivano pompati da quei serafini umani, i marinai, carezze dell'Atlantico e amore caraibico, che scopavano la mattina, la sera, in giardini di rose ed erba di parchi pubblici e cimiteri, spargendo il loro seme liberamente per chiunque volesse venire, che si inghiozzarono all'infinito, provando a ridacchiare, ma se la cavarono con un gemito dietro un separe di un bagno turco, quando il biondo e nudo angelo venne a infilzarli con la spada, che perdevano i ragazzi per le tre vecchie maledizioni del destino, la maledizione con un occhio solo del dollaro eterosessuale, la maledizione con un occhio solo che ammicca dall'utero e la maledizione con un occhio solo che non fa nient'altro che star seduta tutto il giorno a tagliare i fili d'oro intellettuali del telaio dell'artigiano, che copulavano estatici insaziabili con una bottiglia di birra, un fidanzatino, un pacchetto di sigarette, una candela, e cadevano giù dal letto, e continuavano sul pavimento e nel soggiorno e finivano collassati sul muro con una visione di troiaggine perfetta e orgasmo che eludeva l'ultimo sprazzo di coscienza, che addolcivano le fiche di un milione di ragazze tremanti al tramonto e avevano gli occhi rossi la mattina, ma erano preparati ad addolcire la fica del sole nascente, chiappe balenanti nei fienili e nude al lago, che andavano a puttane per il colorado in una miriade di autocivette rubate. N.C., eroe segreto di questi versi, amatore e adone di gioia di Denver, alla memoria delle sue innumerevoli trombate di ragazze in parcheggi vuoti e retri di tavole calde, sedili traballanti di cinema, su cime di montagna e in grotte o con cameriere ossute in sollevamenti di sottane solitarie ai bordi di strade familiari e semplicemente solipsismi segreti di gabinetti di stazioni di servizio e pure parchi di paese natio, che sfumavano via in vasti film sordidi. Erano sostituiti nei sogni, si svegliavano a un inatteso Manhattan e si tiravano fuori da sottoscala intossicati di toccai, senza cuore e orrori di sogni di ferro da terza strada e vagavano verso uffici di disoccupazione, che camminavano tutta la notte con le scarpe piene di sangue sulle banchine di neve, aspettando che una porta dell'East River si aprisse in una stanza piena di vapore e oppio, che creavano grandi drammi suicidi sui cornicioni dell'appartamento dell'Hudson sotto il riflettore blu, da coprifuoco e della luna e le loro teste saranno incoronate con l'alloro nell'oblio, che mangiavano lo stufato daniello dell'immaginazione o digerivano il granchio sul fondo fangoso dei fiumi di boveri, che piangevano per la dolcezza delle strade spingendo carrelli pieni di cipolle e cattiva musica, che sedevano in scatole respirando nell'oscurità sotto il ponte e si alzavano per costruire clavicembali nelle loro stanze, che tossivano al sesto piano di Harlem coronata di fiamme sotto il cielo tubercoloso circondati da casse arancioni di teologia, che scribacchiavano tutta la notte completamente esaltati per sublimi incantesimi, che nel giallo mattino erano strofe di spazzatura, che cucinavano animali fradici, polmoni, cuori, zampe, coda, borst e tortillas, sognando il puro regno vegetale, che si infilavano sotto camion della carne in cerca di un uovo, che lanciavano gli orologi giù dal tetto per esprimere il proprio voto per un'eternità al di fuori del tempo, e delle sveglie gli caddero sulla testa ogni giorno per il decennio successivo, che si tagliarono i polsi per tre volte in successione senza successo, ci rinunciarono e furono costretti ad aprire negozi di antichità, dove credettero di stare invecchiando e piangevano, che furono bruciati vivi nei loro innocenti completi di flanella su Madison Avenue, fra esplosioni diversi plumbei e il clangore corazzato dai reggimenti della moda, e gli squittì alla nitroglicerina delle fatine della pubblicità, e il gas tossico di sinistri editori intelligenti, o furono investiti dai tassisti ubriachi della realtà assoluta, che saltarono giù dal ponte di Brooklyn, questo è successo veramente, e se ne andarono via ignoti e dimenticati nel labirinto spettrale della zuppa di vicoli di Chinatown e camion dei pompieri, nemmeno una birra gratis, che cantavano dalle finestre disperati, cadevano dal finestrino della metropolitana, saltavano sull'urido passaic, scavalcavano negri, gridavano per tutta la strada, danzavano sui bicchieri di vino rotti a piedi scalzi, frantumavano dischi fonografici di jazz tedesco, nei nostalgici anni trenta, europei finivano il whisky e vomitavano rumorosamente nella maledetta tazza del cesso, gemiti nelle orecchie e l'esplosione di colossali fischi di vapore, che sfrecciavano sulle autostrade del passato, viaggiando verso la fuoriserie Golgotha dell'altro, viglia in solitudine di prigione, o incarnazione jazz di Birmingham, che guidavano per i campi settantadue ore per scoprire se io ho avuto una visione o tu hai avuto una visione o lui ha avuto una visione per scoprire l'eternità, che visitarono Denver, che morirono a Denver, che tornarono da Denver e aspettarono in vano, che si occuparono di Denver e incubarono e furono soli a Denver e infine se ne andarono per scoprire il tempo e ora a Denver mancano molto i suoi eroi, che caddero in ginocchio in catedrali irrecuperabili pregando per la salvezza dell'altro e la luce e tette finché l'anima si illuminava il pelo per un secondo, che si spaccavano la testa in prigione, aspettando criminali impossibili con teste d'oro e il fascino della realtà nei cuori che cantassero dolci blues di Alcatraz, che si ritirarono in Messico per coltivare un vizio o sulle montagne rocciose per intenerire Buddha o a Tangeri per i ragazzi, o nel sud del Pacifico per la locomotiva nera, a Harvard per Narciso, a Footloaf per la collana di Margherite o alla tomba, che esigevano test sanitari accusando la radio di ipnotismo e restavano con la loro demenza e le loro mani e la corte divisa, che lanciavano in salata di patate ai relatori del CCNI sul dadaismo e successivamente si presentavano sui gradini di granito del manicomio con teste rasate e discorsi carnevaleschi di suicidio richiedendo lobotomia immediata, e che ricevevano invece il vuoto solido dell'insulina, metrazzolo, elettricità, idroterapia, psicoterapia, terapia occupazionale, ping pong e amnesia, che per seria protesta capovolsero simbolicamente un unico tavolo da ping pong, riposando brevemente in catatonia, ritornando anni dopo veramente calvi a parte una parrucca di sangue e le lacrime e dita al destino visibile di pazzo delle guardie della città manicomio dell'est e fetide sale di Pilgrim State, di Rockland e di Greystone bisticciandosi con gli echi dell'anima, scatenandosi nella solitudine panca dolmen impero dell'amore a mezzanotte, sogno di vita, un incubo, corpi mutati in pietra pesanti, come la luna, con mamma finalmente, e l'ultimo fantastico libro lanciato fuori dalla finestra del locale, e l'ultima porta chiusa alle quattro ante meridiane, e l'ultimo telefono sbattuto contro il muro per risposta, e l'ultima stanza arredata, svuotata fino all'ultimo mobile mentale, una rosa gialla di carta arrotolata su una gruccia di fil di ferro nell'armadio, e persino quella immaginaria, niente altro che uno speranzoso pezzettino di allucinazione. Ah, Carl, finché non sei al sicuro, neanch'io sono al sicuro, e ora sei proprio nel completo brodo animale del tempo, e chi dunque corse per le strade ghiacciate, ossessionato da un improvviso balenio dell'alchimia, dell'uso delle lissi, il catalogo, il metro e il piano vibrante, che sognò e realizzò brecce umanizzate in tempo e spazio, grazie a immagini giustapposte, e intrappolò l'arcangelo dell'anima, tra due immagini visive unificò i verbi elementari e conciliò il nome e l'insorgere della coscienza, saltando con la sensazione di pater omnipotenza eterna Deus, per ricreare la sintassi e la misura della povera prosa umana, e apparire davanti a te, muto, intelligente, tremante di vergogna, respinto oppure confessandosi l'anima, per conformarla ai ritmi del pensiero, nella sua nuda testa infinita. Il barbone matto e il battito d'angelo nel tempo sconosciuto, eppure mettendo giù qui quanto potrebbe rimanere da dire nel tempo dopo la morte, essorse reincarnato nei panni spettrali del jazz, nell'ombra di corno dorato della banda, e soffiò le sofferenze d'amore della nuda mente dell'America, in un eli eli la malamma sabachtani grido di sassofono, che fecerà brividire la città fino all'ultima radio, con il cuore assoluto del poema della vita, macellato dai loro stessi corpi, buono da mangiare per mille anni. Quale sfinza di cemento e alluminio ha spaccato il cranio e mangiato i loro cervelli e la loro immaginazione? Molok, solitudine, sporco, bruttezza. Ashkan e dollari irraggiungibili, bambini urlanti sotto trombe delle scale, ragazzi che gemono negli eserciti, vecchi che piangono nei parchi. Molok, Molok, incubo di Molok. Molok, il senza amore. Molok, mentale. Molok, il grande giudicatore di uomini. Molok, il carcere incomprensibile. Molok, prigione senza anima, ossa in croce e congresso di dolori. Molok, i cui edifici sono sentenze. Molok, la vasta pietra della guerra. Molok, i governi stupefatti. Molok, la cui mente è puro meccanismo. Molok, il cui sangue è denaro che corre. Molok, le cui dita sono dieci eserciti. Molok, il cui petto è una dinamo cannibale. Molok, il cui orecchio è una tomba fumante. Molok, i cui occhi sono mille finestre schermate. Molok, i cui grattacieli si ergono nelle lunghe strade come innumerevoli Geova. Molok, le cui fabbriche sognano e stridono nella nebbia. Molok, i cui fumaiuoli e antenne coronano le città. Molok, il cui amore è infinito olio e pietra. Molok, la cui anima è elettricità e banche. Molok, la cui povertà è lo spettro del genio. Molok, il cui destino è una nuvola di idrogeno assessuato. Molok, il cui nome è la mente. Molok, nel quale siedo solitario. Molok, nel quale sogno angeli. Pazzia, nel Molok. Bocchinaro, nel Molok. Senza amore e senza uomo, nel Molok. Molok, che è penetrato presto nella mia anima. Molok, nel quale sono coscienza senza corpo. Molok, che mi ha terrorizzato via dalla mia estasi naturale. Molok, che io abbandono. Svegliati, Molok, luce che urla dal cielo. Molok, Molok. Appartamenti, robot, sobborghi invisibili, tesori di scheletri. Capitali cieche, manifatture diaboliche, nazioni spettrali, manicomi invincibili. Cazze di granito, bombe mostruose. Si sono rotti la schiena per sollevare Molok al cielo. Pavimenti, alberi, radio, tonnellate. Sollevando la città al cielo che esiste ed è dappertutto attorno a noi. Visioni, presagi, allucinazioni, miracoli, estasi portati via dal fiume americano. Sogni, adorazioni, illuminazioni, religioni, intero bastimento di stronzate emotive. Cambiamenti radicali, al fiume, capriole, crocifissioni, via con la corrente, esaltazioni, epifanie, disperazioni, suicidi e grida di animali di dieci anni, menti, nuovi amori, generazione ribelle, giù sugli scogli del tempo. La benedetta risata autentica nel fiume. L'hanno vista tutti. Gli occhi selvatici. Le benedette grida. Hanno dato l'addio. Sono saltati dal tetto. Nella solitudine. Facendo ciao. Portando fiori. Giù nel fiume. Nella strada. Carl Solomon, sono con te a Rockland, dove sei più pazzo di me. Sono con te a Rockland, dove dovrai sentirti ben strano. Sono con te a Rockland, dove imiti l'ombra di mia madre. Sono con te a Rockland, dove hai assassinato le tue dodici segretarie. Sono con te a Rockland, dove ridi per questo umorismo invisibile. Sono con te a Rockland, dove siamo grandi scrittori sulla stessa orribile macchina da scrivere. Sono con te a Rockland, dove la tua condizione è diventata seria e lo riporta la radio. Sono con te a Rockland, dove le facoltà del cranio non tollerano più i vermi dei sensi. Sono con te a Rockland, dove bevi il tè dal seno delle zitelle di Utica. Sono con te a Rockland, dove fai battute sul fisico delle tue infermiere, le arpie del Bronx. Sono con te a Rockland, dove gridi in camicia di forza che stai perdendo la partita dell'autentico ping-pong degli abissi. Sono con te a Rockland, dove pesti sul pianoforte catatonico. L'anima innocente e immortale non dovrebbe morire mai empiamente in un manicomio armato. Sono con te a Rockland, dove cinquanta altri shock non restituiranno mai più la tua anima e il corpo dal suo pellegrinaggio verso una croce nel nulla. Sono con te a Rockland, dove accusi i dottori di demenza e trami la rivoluzione ebrea socialista contro il Golgota nazionale fascista. Sono con te a Rockland, dove separerai i cieli di Long Island e farai risorgere il tuo vivente Gesù umano dalla tomba sovrumana. Sono con te a Rockland, dove ci sono venticinque mila compagni rabbiosi che cantano tutti assieme le strofe finali dell'internazionale. Sono con te a Rockland, dove abbracciamo e baciamo gli Stati Uniti sotto le lenzuola. Gli Stati Uniti che tossisce tutta la notte e non ci lascia dormire. Sono con te a Rockland, dove ci svegliamo elettrificati dal coma per gli aeroplani delle nostre anime che rombano sul tetto. Sono venuti a sganciare bombe angeliche, l'ospedale si illumina, mure immaginarie franano. Oh smunte legioni, correte fuori, oh scossa di grazia, stelle strisce, la guerra eterna è giunta. Oh vittoria, lascia perdere le mutande, siamo liberi, sono con te a Rockland. I miei sogni cammini gocciolando da un viaggio di mare sull'autostrada, attraverso l'America in lacrime, verso la porta della mia villetta nella notte dell'Occidente. Grazie. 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 Grazie.